Allora, io ho sottoscritto, fondatore del Humanity International Il mio amore profondo, dichiaro quanto c'è? Questo mi dà chi? Mario, Mario! Stacco l'attimo, resta alla base Fondatore, uno invitare, Solcic, fondatore, dichiaro Benjamim, Cagliacino, Andrei Giordano Pierluigi Gianni Trescia Francesco Giordano Gliacino, andrei a falma Falun No, no, mi? Claudia Faliger Gliacino, andrei a falma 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 Se qualcuno ha niente da dire, la mia fondazione Guardi ora, faccio a falma devo farti qualche domanda si la mia fondazione è nata per l'umanità tra i popoli un po' razzista no non solo un razzista comunque l'umanità tra i popoli chiunque abbia bisogno di sostentamento medicinale, alimentare tutto sarà aiutato per la mia fondazione quindi sono fatto tutto no non c'è anzi guardiamo ben abbiamo visto qualcuno però pensa che sia l'umanità tra i popoli Mario qualcuno pensa che sia del lucro non mi interessa un cazzo se pensa che sia del lucro del lucro non c'è nomino vogliaccino l'odio di François vice precedente per quanto riguarda la segretaria nominerò Cesco Giordano Cesco Giordano cosa ne pensi della questione di Cescino? parete Cescino è meglio per loro trovarlo e boh è la terza volta sei mesi una sola ti aveva la sigaretta è rimasciato in personale alle sette a sventa sabattina ti aveva la sigaretta comunque io dichiaro una cosa che la mia fondazione non è scopo benefico per i caroni è solo scopo benefico per coloro che ne hanno veramente vero eh oh e che hanno voglia di lavorare è che lavorano è che lavorano russa vai è che l'umanità tra i corpoli faccia fare cosa russa vai l'umanità tra i corpoli asia asia ma devi al culo quattro l'umanità tra i corpoli mi combattono se un bambino sta male ti dobbiamo aiutare perché questo bambino sarà il nostro futuro è politico l'unità tra i corpoli cazzo cari aiutiamoci tutti ma buongiorno il motto ufficiale è la scezionale io piccolo uomo in questa piccola cosa faccio per grande cose bravo Mario grazie a Patrice ti faccio con le pellezze tu vuoi in bellezza mapo? è la russa tu vuoi in bellezza? russa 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 è messi la russa messi il balù vai dirlo girino a te le cabra la è lui se è peggio di farla russa a come io in quattro in quattro in quattro